Siamo arrivati in un'altra parte di un'altra parte. Sì, noi siamo venuti per avere la testa Allora, ci sono un po' la centronina Sì, sì, ce l'ho io, ce l'ho io Chi ha le due, ha il figlio? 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 Oh Oh Arriva Roberta Ma dov'è Marina? Arrivano loro E' già laggiù Marina Vieni vieni che chi ha fatto Mi porta via Portami via Oh Roberto Io ti ho visto fare il bagno Come vai non lo fai Ciao Gineco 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 Sembra contenta Marina Sembra contenta Marina Marina è sempre contenta Vado a fare delle cagate Vado a fare qualcosa di strano Dove vai? Dove vai? Dove vai? Dove vai? Dove vai? C'è una gana Vieni, vieni Vieni Ma prendi i quadri mi raccomando che tanto non se lo aspetta